Ma vaaa Fammi vedere, ne voglio trovo, vederlo Schifo Non ne ho affrodito Già, ti ho chiamato Viglio abbraccio in dolce per vedere È vecchio o no? È vecchio? Dai fai stop con quell'altro Christopher Cluck Dov'è? Gerardo Milano Dami tu dov'è? È questo che devi mettere D'altra parte O le perle si mangia Che bello? E come avrete capito Vi trovo in America Cosa sono venuto a fare in America? Alla scoperta di qualche bello uccellone Per la mia incontentabile farfalle Amici miei Avete idea che cosa può fare in America Una scatenata di sesso come me? Aspettate E lo scoprire E lo scoperta di sesso come me? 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 Non faccio mi, non faccio mi Non mi ha detto che hai Che dovretta Non mi ha detto che hai Che cosa stanna Tonate, tonate, tonate